Viviamo in un'era di SUV, viviamo in un'era di crossover, viviamo in un'era di monovolume e di pioggia, ma a me piace parlarvi oggi finalmente di una bella berlina Infiniti Q50S, 4,80 m, 1,82 m, 1,44 m circa di altezza, una berlina per 5 passeggeri. O per gli autisti, solito discorso che facciamo. Mi piace sempre la calandra, l'avevamo vista simile su Q70S, mi piacciono i gruppi ottici a sbalzo in 3D con i fari full LED adattivi e chi più ne ha più ne metta. In taglio laterale vedete quanto poco si è alzata da terra con questi bellissimi cerchi con la spalla bassa a suggerire anche un'idea di sportività. Ingresso keyless. Ingresso facilitato dal movimento in automatico del sedile e del volante che si orientano tutti elettricamente anche in profondità. Per quanto riguarda il volante ve lo faccio vedere. Come sto a bordo io? Io sto comodissimo, ho soltanto il tunnel che è un filo abbondante, però insomma non mi causa grandissimi problemi, sto benissimo con le spalle, con la testa, anche merito di questo tettuccio apribile che è vero non è abbondante, però insomma qualche centimetro ce lo regala. Dietro a seguito io rimane comunque un pochino di spazio, chiaramente con il sedile impostato sull'altezza di Andrea io sarò in posizione business class, quasi, perché guardate la testa, per incassarmi devo andare avanti con le gambe, devo stare così, quindi davanti deve per forza esserci o Andrea o uno alto come lui. Possibilità comunque di gestire dal tunnel le bocchette dell'aria condizionata o del riscaldamento. Disegno posteriore convincente, ricorda vagamente le Mercedes, doppio scarico, bagagliaio che non pesa molto, bagagliaio che non è neanche ampissimo però, perché sono 400 litri di capacità, possiamo metterci direi un valigione, forse un valigione, un trolley, forse dei sacchetti della spesa. Sotto non c'è niente, c'è soltanto il kit di riparazione degli pneumatici. Visto che di acqua ne ho preso abbastanza, direi che è il momento di guidarla questa Infiniti Q50S. Bene amici di Automoto.it, Q50S, 4 ruote motrici e ci torneranno utili oggi su questo terreno sdrucciolevole, Sdrucciolevole, dir poco. Tanta potenza e tanta coppia e 2 motori, Luca. Allora, abbiamo un 3005 benzina V6 che si abbina a un motore elettrico da 68 cavalli che combinati, quindi 306 più 68 fa un 364, con una coppia mostra, caro Andrea, perché raggiungiamo combinati 546 Nm. E si sentono, Luca, e si sentono sotto l'acceleratore. Fammelo ridire, 546 Nm. Quindi se butto giù tutto tiriamo sull'asfalto. Esatto. Scherzi a parte, inizio a parlare del cambio, che è un'unità a 7 marce che mi è piaciuta molto di più rispetto a quella della Q70, ma questa Q50 in generale ci è piaciuta molto di più. Si può mettere in manuale spostandolo a sinistra, abbiamo 2 palettoni dietro il volante che è vero che sono fisse ma sono ampie, quindi si può cambiare. La cambiata è anche abbastanza veloce, ma diciamo una vettura del genere lo si lascia praticamente quasi sempre in automatico il cambio. E ti racconto un aneddoto. Raccontamelo. Quando salgo su una macchina nuova che abbiamo in prova non leggo mai la scheda tecnica prima per provarla in maniera atea. Sono salito su questa macchina e appena ho girato il volante ho detto ma lo sterzo, non lo so, sarà qualcosa di strano. Allora mi si è aperto quel cassettino della memoria e dice ma la Q50 non era quella macchina, la prima macchina che aveva lo sterzo elettronico, quindi non collegato fisicamente con le ruote? Eh sì, caro Luca, è proprio così. Qua abbiamo uno sterzo elettronico, ci sono dei sensori che poi fanno girare le ruote, non c'è un piantone dello sterzo e questo porta a delle sensazioni strane. Prima di tutto alla possibilità, se andiamo qua nel bellissimo display, doppio display tra l'altro, di andare a tarare lo sterzo su 3 livelli di resistenza e 3 livelli di risposta, quindi possiamo decidere se farlo più reattivo, farlo più leggero, insomma ce lo possiamo cucire un po' addosso. Tra l'altro abbiamo il drive mode che in questo momento metto in sport, che cambia tanto la vettura e il carattere di questa vettura. Lo sterzo diventa veramente tanto rigido. Allora ci buttiamo in rotatoria con la freccia, giù tutto l'acceleratore e prima di tutto molto bello il rumore, il sound quando acceleriamo, ma soprattutto allora non mi ha buttato giù, non mi ha dato tutta la potenza in rotatoria perché ha sentito la strada sdrucciolevole, abbiamo tutti i sistemi di sicurezza inseriti, quindi non mi ha dato tutta la potenza, ma quando questo V6 insieme all'elettrico spingono forte anche in accelerazione ma anche in ripresa, perché l'elettrico ha subito coppia, subito pronto, quindi anche i bassi regimi, buttando giù tutto l'acceleratore, c'è anche il kick down che ci aiuta, lavorano l'ibrido in maniera sinergica, quindi tanta potenza e
prestazioni top. Ma tanto controllo, allora vediamo un attimo. 72,5 nonostante la pioggia che fa tanto rumore anche sul tetto apribile, un po' piccolino sto tetto apribile, un po' Sì, un po' anni 80, però dentro devo dire c'è. che tutto è molto wattato, e il merito è anche di questi sedili Madonna come sono comodi i che sedili. determinano un comfort di bordo davvero interessante. No, non interessante, esagerato direi, perché io sto Esagerato, comodissimo, allora Luca. no, allora esagerato no, perché i fianchetti sono un filino larghi, almeno per le mie spalle. Per te che sei un filino oversize, per me sono perfetti, tra l'altro si può regolare elettricamente e ha anche due memorie, oltre alla possibilità di riscaldarsi il sedile. La plancia a me piace tanto, non mi piace molto invece il disegno degli strumenti circolari, anche qua un po' retro, abbiamo un grosso LCD in mezzo ai due strumenti circolari, con a sinistra l'indicazione del motore elettrico cosa sta facendo, quindi se sta ricaricando le batterie oppure se sta dando energia alla vettura. Ma adesso ci fermiamo e facciamo la prova di accelerazione. Metto in manuale e giù tutto l'acceleratore, sono già in sport, mamma che ripresa! Da 0 a 100 in 5 secondi e 4, velocità massima 250. Bello che non cambia automaticamente, adesso siamo già arrivati alla velocità standard, non cambia automaticamente il limitatore, ma metto il freno. Beh. Tensione automatica della cintura di sicurezza, la macchina si è acquattata, è rimasta lì. È stata strana la sensazione al pedale del freno, perché è andato praticamente giù tutto e ci ha dato automaticamente tutta la potenza frenante, perché questa macchina è un po' elettronica, quindi le sensazioni sono un po' particolari. Anche l'acceleratore, quando attiviamo questo pulsantino che è un po' diciamo uno scudo attorno alla vettura, perché attiva l'assistente di corsia, attiva la telecamera anteriore anticollisione, insomma attiva un po' tutti i sistemi di sicurezza, ci dà dei feedback sotto l'acceleratore quando siamo in situazioni di emergenza, per esempio ci tagliano la strada oppure quello davanti frena e noi siamo distratti. Lo sentiamo anche sotto il pedale dell'acceleratore, oltre a attivarsi a frenata automatica. E poi specialmente oggi che siamo in una condizione direi limite, o comunque se non limite ci avviciniamo molto, sembra davvero che il senso di sicurezza, aumentato anche da questo scudo di cui parlavi tu, sia completamente amplificato, cioè non sembra di guidare sotto il sole. Sì. Allora, prima di tutto rimettiamo in standard una cosa sul Drive Mode Selector. Vedete che c'è la modalità personal, perché ce la si può cucire su misura, e non solo lo sterzo come vi ho fatto vedere prima, ma anche la trasmissione, il motore, attivare o disattivare l'Active Line Control, e si può attivare su due diverse sensibilità. Ecco, da questo punto di vista una critica, perché l'ho attivato in autostrada e non essendoci un collegamento rigido tra il volante e le ruote, praticamente anche tenendo il volante fermissimo, la vettura automaticamente fa di tutto per tenerci in corsia. Quindi leggermente l'effetto di palla che la biglia che è sulla sua pista, che quando la tiri dritta non va mai drittissima, fa sempre un pochino a destra a sinistra sulle sponde, è come se fossi tra due sponde virtuali, quindi la macchina leggermente ondeggia. Ma quello perché tu hai uno spiccato equilibrio, è quello. Potrebbe allora essere, però accesa e e spenta, non ho detto niente a mia moglie, ho detto ma sentite le differenze? E moglie fa, sì, adesso sembra che vada più dritta la macchina. Perché siete entrambi con un equilibrio spiccato. Allora, ci mettiamo in terza marcia 40, ma dobbiamo fare sta prova? Sì, siamo già a 50. Falla, perché è giusto farla. Siamo già a 50 e direi che problemi di ripresa, potenza ce n'è sempre tantissima sotto l'acceleratore. Luca, parlami un po' di come sta in macchina, dell'ambiente visto che ci stiamo dilungando, dato che in termini tecnici... Ma perché c'è tanto da dire? Ci stavo arrivando, visto che in termini tecnici e in termini di offerta questa Infiniti Q50S dà tantissimo di cui parlare. Allora, dal punto di vista di abitabilità, molto interessante la possibilità di godere di tanto spazio per le gambe dal lato passeggero, perché abbiamo un vano portaoggetti molto incurvato, molto incassato nel cofano. Il vano portaoggetti non ha ampissimo volume, fa niente. Della plancia mi piace lo sdoppiamento dei due display. Ho fatto fatica, ma soltanto all'inizio, a gestire bene il climatizzatore, perché abbiamo perso la telecamera, cari amici, che paura! Che paura! Meno male che non eravamo sotto. Cosa stavi dicendo, caro Luca? Stavo dicendo che mi piace lo sdoppiamento dei due display. Ho fatto fatica almeno all'inizio a utilizzare il climatizzatore perché non trovavo i comandi. Poi mi sono dato una svegliata e mi sono reso conto che è tutto in colonna, su due colonne anzi. Tra l'altro, se schiacci il pulsante clima, vedete, si
diventa grande Esatto. l'informazione sul Con climatizzatore. la possibilità di riscaldare i sedili. Allora, a me piace tanto questo display, prima di tutto perché rimane sempre l'informazione sul navigatore là in alto, anche se smanettiamo. Poi, furbo il fatto che i comandi del Navi sono subito qua, indirizzo, punto RS, casa e destinazione. Se entriamo nelle informazioni possiamo vedere il monitor dell'energia, come sta andando, come stiamo guidando, l'economia del carburante, il consumo medio, insomma ci sono veramente tante informazioni e ci sono anche delle piccole applicazioni. Se giriamo qua a destra, orologio, bussola, email, modifica d'utente, perché possiamo personalizzare in base alla chiave, memorizzare delle personalizzazioni su ogni chiave. I supporti alla guida che possiamo accendere e spegnere velocemente. Tra l'altro mi piace molto l'assistenza dell'angolo cieco perché ha il LED interno che si vede sempre. Per esempio in una giornata come oggi, tanta pioggia, il LED fuori sarebbe veramente poco visibile. E poi le performance di guida che ci dicono la G, l'accelerazione sia laterale sia in accelerazione frenata, il consumo e il flusso del carburante. Lo possiamo visualizzare anche in diverse modalità. Sul volante non vi ho detto che ci sono tantissimi comandi. Sulla destra la possibilità del cruise control che è attivo e adattivo. Non mi piace una cosa, che arriva fino a 0, però quando siamo a 0 e la vettura davanti sta ferma più di 3 secondi, si stacca e la vettura nostra inizia a avanzare leggermente. Non proprio, secondo me, furbissimo. È comodo per le fasi di guida in coda, magari in tangenziale, meno in città dove col rosso inevitabilmente si sta fermi un po' di più. Si possono cambiare le informazioni che ho davanti ai miei occhi, dalle informazioni su come stanno andando i flussi di energia alle informazioni su quanta strada abbiamo fatto in elettrico, economia del carburante. Ecco, già che mi è capitato sotto quella schermata, Luca consuma poco per essere un 3500 V6. Consuma poco, riusciamo a percorrere 10 km in città con 1 litro di carburante che diventano 13,5 limite autostradale e salgono fino a 18 quando viaggiamo intorno ai 110. Per quanto riguarda il sistema ibrido, non abbiamo la possibilità di farlo andare solamente in elettrico, ma devo dire che lavorano molto bene in sinergia i motori. Quando siamo in autostrada si ricarica leggermente la batteria, in città ci viene in aiuto soprattutto nelle ripartenze, in maniera che il motore non sforzi là dove si ha il maggior dispendio energetico. Insomma, un sistema ibrido che mi è piaciuto, mi ha convinto. Anche in sport, comunque in rilascio il motore si spegne e entra in modalità EV praticamente. Quando diciamo la vogliamo far veleggiare la possiamo fare tranquillamente. Non vi abbiamo potuto mostrare al semaforo la retrocamera. C'è, magari la mostriamo. Ci fermiamo un attimo, la mostriamo? Dai, perché non c'è nessuno. Non c'è nessuno e soprattutto perché ha un pulsantino qua dedicato, vedete, e potrebbe essere, si può attivare, scusate, la visualizzazione a 360 gradi. Non ti aveva convinto su Q70. E non mi convince neanche qua perché la qualità è veramente bassina, però possiamo cambiare il punto di vista. Guardate, tra l'altro un fiume d'acqua qua lateralmente. Con il manettino qua possiamo zoomare la mappa, è dedicato solamente al navigatore questo manettino qua centrale, mentre a sinistra, sempre sul volante, comandi vocali molto ben fatti perché c'è una guida che aiuta a ricordarsi quello che bisogna dire, e poi tutti i comandi per cambiare l'infotainment. Tra l'altro non solo questo display touch, anche questo, quindi possiamo cambiare e modificare le cose anche utilizzando questo display touch qua in alto. Insomma, ingresso facilitato nella vettura, anche soprattutto nella posizione di guida, ingresso keyless, tantissimi accessori, quindi noi partiamo da circa 39.000 euro più o meno nella versione 2002 diesel, però nella nostra, che è ibrida, con tutti gli accessori dei quali vi abbiamo parlato, tocchiamo i 65.000 euro. Non proprio pochi, ma è una vettura di pregio, di lusso. Una vettura di lusso che tra l'altro può anche andare forte, perché se schiacci va veramente forte. Sì. A me è ti invoglia anche a schiacciare. A me è piaciuta molto. Non mi ha convinto questo sterzo, perché avere sotto le ruote, sentire sul volante quello che capita sull'asfalto, e qua non si sente perché tutto viene filtrato, non essendoci un collegamento fisico, in qualche situazione non mi ha convinto al 100%, anche se questa macchina è in autostrada fantastica, perché lì la piazza è molto silenziosa, ha sempre una grande riserva di potenza per i sorpassi, insomma macchina da viaggio, ma in realtà anche macchina da città, perché pur essendo grande non l'ho trovata goffa. Non l'ho trovata groffa, sempre pronta a darti la potenza della quale hai bisogno. Della Q70 avevamo detto che era la vettura perfetta da autista. Qui abbiamo dimensioni leggermente inferiori, però c'è la stessa abitabilità, lo stesso comfort. Sì, quindi io la comprerei. Luca, forse questa Q50 la comprerei anch'io, e voi fatecelo sapere nei commenti YouTube, automato.it o Facebook. Ciao!
Luca, prova bagnata, prova fortunata per questa Q50S. Si può sentire sto inizio? Va bene. Allora, un momento, qua è saltato tutto. Come ha fatto a staccarsi? Staccata perché era attaccata non particolarmente bene, mettiamola così, l'ha attaccata Andrea. Allora, vediamo di rimetterla giusta. Ci siamo. Ma parrebbe di sì. Parrebbe di sì. No.